Inaugurato questa mattina il nuovo ponte di Annone-Brianza dopo circa due anni e mezzo dal tragico crollo del vecchio viadotto. Era infatti il 28 ottobre del 2016 quando si verificò il crollo del cavalcavia, un evento nel quale perse la vita Claudio Bertini, l'automobilista che rimase schiacciato nella propria auto. La struttura è stata infatti dedicata al professor Bertini, ricordato oggi con un minuto di silenzio. Tutti noi abbiamo provato un profondo disagio e una sofferenza inaccettabile per il crollo che in un paese civile non sarebbe mai dovuto succedere, ha detto il ministro delle infrastrutture e dei trasporti Danilo Toninelli durante la cerimonia di inaugurazione. Il ministro ha poi annunciato che nel nuovo piano degli interventi di Anas sarà previsto un aumento straordinario di risorse per la prevenzione, per fare in modo che tragedie di questo tipo non si ripetano più. Il nuovo ponte è lungo 44 metri, pesa 250 tonnellate ed è costituito da un'unica campata in acciaio. Il valore complessivo dell'investimento ammonta circa 2,8 milioni di euro. È necessario unire i nostri sforzi per gli interventi, ha detto Attilio Fontana, presidente di Regione Lombardia, in vista anche delle Olimpiadi del 2026. Per questo è stato convocato un tavolo il prossimo 16 luglio. Penso sia un evento storico per il nostro territorio, le aziende cominciavano a soffrire molto e noi avevamo veramente criticità a livello territoriale, anche con i cittadini. I cittadini cominciavano ad essere stanchi delle promesse che non arrivavano. Finalmente ci siamo arrivati, il giorno atteso è arrivato e direi che sono molto molto soddisfatto. Il ponte è inoltre in grado di monitorare il traffico pesante in transito. Su questo ponte sarà applicata una pesa dinamica che serve a valutare, a misurare i carichi che passano sul ponte con delle telecamere che controllano gli eventuali numeri di targa per quei trasportatori che trasportano carichi eccezionali senza dichiararlo e poi saranno applicate della sensoristica su tutto l'impalcato. Grazie a tutti.